Il French tacos che darai a Messi è quella che darai a Ronaldo. Partiamo subito con Ronaldo, raga. Gli mettiamo qualche fogliolina di insalata, un pomodoro e solo perché Ronaldo gli metto solo salsa ketchup. Oh bro, aspetta, ma non si fa così un French tacos? È per Ronaldo, fra. Ah, ok bro, ok, scusami. Ronaldo, vieni, questo è il nostro French tacos per te. Raga, mo si passa a Lionel Messi, l'unico e il vero GOAT. Per lui doppia carne kebab e chicken strips. Per il mio amatissimo Messi, doppio cheddar, salsa algerina, mica come Ronaldo, bacon, halal, cipolla croccante e per finire patatine a volontà. E adesso ragazzi abbiamo messo tutto, manca l'ultima salsa, solo per Messi questa, non dico neanche il nome. Ragazzi, tutto questo solo per il giocatore più forte al mondo, il numero 10. E adesso lo mettiamo sulla piastra. Adesso insultatemi pure nei commenti, ma ditemi voi se siete team Ronaldo o team Messi.